perché quella volta, si era detto all'altezza di Largo Preneste, quella volta voleva fare le cose per bene. L'aveva incrociata alla fine di uno spettacolo, lui a stringere mani, a dire grazie, grazie di cuore, lei aggrappata a un panino con salsiccia e broccoli. E da cosa si capisce che quella non te la scoperai soltanto, ma che la porterai con te a guardare le storie dell'Appia antica un sabato pomeriggio, immaginando di vivere laggiù in fondo a quei viali lunghi e costosissimi? Facile. Lei aveva approfittato dell'attimo esatto in cui i loro occhi si erano incontrati per dirgli che doveva cambiare mestiere. Così gli aveva detto: guarda, è chiaro che ti piace farlo, ma recitare no, non fa per te. Arturo prese i suoi 31 anni, fra un mese, la sua scuola di recitazione, le sue parti piccole in film grandi, le sue camicie mezze fuori e mezze dentro, i suoi monologhi a teatro, le sue bellissime fidanzate per 15 giorni a malapena, le sue finte foto rubate dai giornali di gossip, buttò tutto nel cesso e tirò l'acqua. No, è che immagino tu ci speri in questo lavoro, continuò lei, e allora forse è meglio che qualcuno sia schietto con te. Cioè, i tuoi genitori non ti diranno mai che non sei abbastanza bravo. La tua fidanzata non ne parliamo nemmeno. E così, seppure io perdo l'occasione di essere sincera con te, stasera finisce che ti ritrovi a 50 anni senza uno straccio di credibilità. Dammi retta, io ti sto salvando la vita oggi. Arturo parlava tre lingue, tirava coca appena poteva, era figlio unico e cambiava più fidanzate che mutande. Trovò ugualmente utile guardare quella ragazza negli occhi, avvicinarsi a lei con due o tre passi curiosi e dirle: chi te l'ha fatta quella cicatrice sul mento? Mio fratello, lanciandomi una cornice d'argento. Io volevo guardare la puntata di Beverly Hills, lui giocare a Super Mario. Io e mio fratello ce le siamo sbrigati ammazzate fino ai miei 15 anni. Poi abbiamo cominciato a parlare. Ok, e tu chi cazzo saresti per venire qua a dire le cose in faccia alla gente con tutta questa sincerità non richiesta? Sono un'attrice anch'io e ti stavo prendendo in giro. Volevo solo vedere come reagivi, scusa. Scusa un cazzo. No, scusa un cazzo, giusto. Mi chiamo Atlantide, piacere. Ah, è un nome assurdo, lo so. Ma hai presente la canzone di De Gregori, quella che parla della ragazza col viso che ricorda il crollo di una diga? No, che poi ci sarebbe anche l'isola leggendaria, quella di Platone. Vabbè, niente. I miei genitori fumavano erba la sera. Ah. Dice anche quella cosa straziante De Gregori in quel pezzo. Dice che la perdona per averla tradita. Ogni volta che la sento piango come un fesso. Piacere. Arturo. La canzone col nome un giorno qualcuno me la scriverà, spero, ma intanto anch'io la mia. Non so se hai presente. Passo la vita a dire il mio nome e poi a rispondere sì, come quello dell'amorante. Eccoli, Arturo e Atlantide, una sera di tanti anni fa. Che se c'è una cosa certa nella vita è che tra un'isola e l'altra c'è sempre il mare.